Amici del Portale del Verde, eccoci qui ancora a parlare di ortensie. L'ortensia sta vivendo veramente un momento magico nel vivaismo perché insomma si è ripresa secondo me il ruolo che gli aspetta. Pianta che per decenni si può dire è andata un po' così nel dimenticatoio, veniva chiamata addirittura la pianta delle nonne perché la trovavamo infatti nel giardino delle nostre nonne ma non più nei nostri giardini. Oggi è tornata di prepotenza. Allora oggi andiamo a dare qualche buon consiglio a tutti coloro che hanno in casa appunto delle ortensie. Come potete vedere adesso siamo più o meno proprio i primi giorni di primavera, per l'esattezza in questo momento siamo al 24 di marzo e la pianta presenta già le sue belle prime foglie verdi, ma come vedete ci sono ancora i fiori appassiti dell'anno prima. Perché? Ve lo dico subito, io per primo ho sempre potato le ortensie a fine stagione, a fine fioritura, anche per un discorso di ordine del giardino, per non vedere appunto il fiore secco. Poi girando per vivai e girando anche decine e decine di video sulle ortensie ho visto che c'è una linea comune fra i vivaisti, fra coloro che le coltivano, nel dire che questo fiore secco è importante lasciarlo sulla pianta. Non è, attenzione, indispensabile, però sicuramente un aiutino la nostra pianta glielo dà. Perché è così importante? Perché parlo di aiutino? Perché questo fiore, immaginiamolo in una giornata tipicamente invernale, ma soprattutto quelle belle giornate dove qui al nord va sotto zero. Ecco che questo fiore fa da protezione, come fosse un piccolo ombrello, una piccola copertina alla gemma che sta sotto. Quindi questo fiore appassito fa sì che la gemma sotto percepisca sicuramente una temperatura maggiore, magari anche solo di 1, 2, 3 gradi, però potrebbe essere importante proprio per non andare a compromettere la fioritura. Quindi a voi la decisione: avere un giardino, diciamo, tra virgolette un po' disordinato con questi fiori che io tutto sommato non reputo neanche così brutti, perché il fiore secco dell'ortensia, l'ortensia ha veramente tanti pregi, fra cui quello del fiore secco che io trovo veramente molto grazioso. E certo che se invece vogliamo una pianta pulita andiamo a fare il nostro intervento di potatura a fine stagione. Qui invece vedete proprio l'altro sistema, che è quello appunto di lasciare il fiore, e quando lo si va a tagliare dipende dalla zona dove vivete, perché io veramente aspetto i primi giorni della primavera, perché qui capita tutti gli anni che c'è qualche gelata tardiva. Se invece abitate in zone dove comunque sapete che già a fine gennaio non ci sono più gelate, siete tranquilli di questo, allora potete potarla anche prima. Io come sempre spero di esservi stato d'aiuto. Un bel pollice all'insù, spolliciate e soprattutto ricordatevi di iscrivervi al canale. Ciao, alla prossima!